Dai, le bene. Andiamocene. Mi sta sbrigando. C'è sempre i cazzi tuoi te fai. E pensi solo ai cazzi tuoi, stai al mare, a te che te frega. E dai, amore, avanti e indietro con sto autobus. Pensi solo a lavorare, a lavorare, a lavorare. E con tutte le corse che fai ci potresti avere miliardi. Invece non c'hai mai una lira. E tutti gli amici nostri c'hanno Sky. E se fanno guardare le partite. E se fanno panacena ogni tanto. Noi mai un cazzo. E mi hai lasciato su sto terrazzo condominiale come una sfigata a pigliar sole. Sto depravato del quarto piano. Bravo, sì. Picco, accegliolo, frate, come fa? Al telefono. Al telefono, nel consiglio. Ma io ho fatto? Ho fatto 3 giorni con mia zia a Coccia de Morto. Ma dove cazzo sta a Coccia de Morto? Ma manco la Filippina. Chiesto, mo, mi devi portare al centro commerciale a comprare il disco dei Modà. Disco serio, disco serio. Amore mio. Io ti ho detto, ho finito, è l'ultima corsa. Devo scaricare questo gruppo, li porto dove li devo portare, poi corro da te fino al me. Pronto? Amo? Pronto? Mortacci tu. Ma che mi hai detto mortacci tu a me? No, io ho detto ti amo. Fanculo, va. Eppure st'estate ce l'ha ammaluata Ananzo cazzo. Molto bene, molto bene. D'estate fa paura, va in giro in calzoncini e non lavora, s'ammassa dentro a un centro commerciale, tra i saldi passeggini e la puzza di sudore, ed ecco un posto in prima fila per l'orrore, davanti a una vetrina e sotto al climatizzatore, alternativa più che valida al dolore, di prendere coscienza di una vita sotto il segno del torpore. La gente qui d'estate si diverte, le bombe e gli attentati, ma non gliene frega niente, è più importante, più essenziale, più impellente fare muovere le natiche sul ritmo di una hit spagnoleggiante, di maschietti fanno coda di pavone, le donne abbronzatissime gli contano le piume mentre il cocktail gli si annacqua nel bicchiere. Parte il selfie intitolato Andiamo a comandare. La gente qui d'estate non ragiona, l'ormone gli si impalla e si innamora, dimentica la fede stretta al dito, farsi accarezzare dal fratello di un amico, del cugino alla lontana del marito, che intanto va a puttane dopo il settimo mojito, e la domenica la messa di rosario per chiedere perdono al loro amico immaginario. La gente qui d'estate perde il filo, sarà per il calore o per le canne sul lettino, forse il sole sulla testa dal mattino, 10 birre prima dell'aperitivo, e mentre lui si è emozionato per un culo, lei con circospezione apprezza il pacco del bagnino, e con la prole abbandonata al centro estivo, dimentica propositi e promesse, qui la gente fa casino. D'estate si addormenta,
si sfoga, si racconta, si lamenta del traffico, dei soldi e del governo, di quanto è stato duro il loro inverno, e poi si interroga sul senso più profondo. Gli alieni, il campionato e l'origine del mondo, chissà se dalla morte c'è il ritorno. Qui la gente è prevedibile come il finale di un film porno. L'estate qui fa schifo e no, non scherzo, non è che poi l'inverno sia diverso. Ti chiedo scusa, è stato mio l'errore di mettermi un costume e andare al mare, sedermi solo sotto all'ultimo ombrellone ed essermi fermato ad osservare. Sono venute qui da sole le parole, adesso torno a casa, ma grazie per l'ispirazione. Casa, me ne vado a casa. Ma scusa, ma tu non è, no, ci siamo, no, sbagliato persona. Dunque io vado a casa, che l'estate è finita. Ah. Infatti, l'estate è finita. Ma è un gruppo di 20 cinesi che se ne vuole andare in montagna. Te? Molto bene.